Per il Delta del Po è stato approvato il bando del 2025 per la vivificazione delle lagune. Secondo Corazzari, investiamo nell'ambiente per sostenere le attività economiche tradizionali. La Regione Veneto prosegue il suo impegno nella tutela e valorizzazione delle lagune del Delta del Po con l'approvazione di un bando da 300.000 euro per interventi di vivificazione. L'obiettivo è preservare un ecosistema unico al mondo, garantendo al contempo il sostegno alle attività economiche tradizionali come l'allevamento di vongole veraci e cozze, settori strategici per l'economia locale. L'assessore regionale alla pesca Cristiano Corazzari ha annunciato la delibera della giunta regionale che avvia la selezione di progetti di manutenzione straordinaria e di miglioramento idrodinamico delle lagune. Gli interventi realizzati dalle amministrazioni comunali interessate riguarderanno i territori del Parco Naturale Regionale del Delta del Po nel Rodigino. I comuni situati negli ambienti lagunari del parco potranno presentare domanda entro 60 giorni dalla pubblicazione del bando nel bollettino ufficiale della Regione del Veneto. La direzione agroambiente predisporrà una graduatoria in base alle priorità di intervento. Le lagune del Delta del Po, spiega Corazzari, rappresentano la più grande zona umida d'Italia, un'area di straordinario valore naturalistico, in cui l'equilibrio tra le acque dolci del fiume e quelle salate del mare è essenziale per la sopravvivenza degli ecosistemi. Per questo è fondamentale garantire interventi di vivificazione. Inoltre queste aree ospitano importanti attività legate alla pesca e all'acquacultura, pilastri dell'economia del Polesine che la Regione intende sostenere con azioni concrete. All'American Followers Food, ottime pietanze in ottima compagnia, ottimi motivi per farlo diventare il tuo ristorante preferito. Sabato 15 marzo a intrattenerti sarà il Karaoke by Diego. American Followers Food, lungomare Adriatico 76, sottomarina di Chioggia, Venezia. Per info e prenotazioni 351 914 0425. American Followers Food.